Chi guida la mia mano per immortalare versi che vengono da lontano? Forse sei tu, erato, anima, atma, energia, spirito, oddio, poesia. Hai mille colori e svariati sapori, poesia, dove abiti e cosa vuoi da mio mortale? Poesia, non hai corpo perché sei nell'energia che dà vita e nell'aria che respiriamo. Poesia, come un balsamo guarisci ogni dolore e ogni ferita si rinalcina. Poesia, racchiudi in te il mio vissuto e in parte quello che ho conosciuto. Poesia, sei dentro di me e fuori di me, non mi possiedi perché vai e vieni. Poesia, cosa vuoi che scrivi? Che parli d'amore, che parli di pace e di giustizia, che sia l'eco di chi non ha voce. Poesia, vuoi che incidi ancora a sognare, a fantasticare l'utopia, ma soprattutto ad amare chi è lontano da te come se stesso. Grazie. Grazie. Grazie.